amare è un verbo complicato da declinare non tutti lo sanno nel modo giusto usare perché spesso amare sono le sue declinazioni e chi non lo capisce è meglio lasci stare perché sicuro saprà far tutto tutto tranne che amare amare è sinonimo di rinunciare di volersi in cambio di nulla donare di voler le tue paure affrontare scacciare di sapersi rassegnare di imparare ad aspettare senza la pazienza per un nulla farsi scappare amare non è un gioco una scommessa da poco non è rose e fiori ma spesso prevalgono solo spine e dolori amare è scegliere tra mille e mille l'unica persona con cui la peggior tempesta al mondo sei in grado di affrontare e superare e non certo chi per una semplice pioggia ti fa venir voglia solo di scappare